Sono le mie mani dove sono sparite Sono sparite Non so, sei un mago amore Ma dove sono? Sei un mago Amore mio Ma che bravo fratellone Giochiamo il video gioco di Spyro Vabbè, giochiamo il video gioco di Spyro Vittoria, guarda Vittoria, guarda Sorridi qua Sorridi qua Amore, ma che bravo Adesso si sviluppa, vedi, piano piano Mettamela al comando Io? Come? Che cosa vuoi? Così Così? Ok Sorridi bene Uno, due, tre, via Bravi, ma sei un fotografo professionale Guarda come si fa, papà Uno da quasi Ok Ecco, poi Lo sento Dov'è la mia nonna? Quella è la mia nonna La mia nonna? Eh Oh oh E ora non ci resta che assaggiarli. Buonissimi, super, super approvati! Buonissimi, super, super, super! Buonissimi, super, super, super!